BECAUSE YOU TOO ITS WHEN STUBARES AND FITS GAAAAA BAH Eccolo qua La belva umana Com'è che ti chiami tu? Il nome è... Tutto Com'è che ti chiami tu? Ora Il cognome è... JOHN SEA AH AHHHH AHHHH Ora My name is... Mi vuoi prendere per ridare te? Si si Lo vedi il dito? Lo vedi che stuzzica? Io ti voglio maltrattare! La polizia italiana maltratta nessuno! Lo so! Non l'ho neanche toccato! Cacca nuova! Ma quante volte ve lo devo dire? Le merdei vorrebbero un tè! E allora questo chi è? Questo è... È... È fracchia una festa di carnevacchia Eh? È una merdaccia! Eh? Adesso per te... Te... Saranno cazzi ameri! I rari! I... Ricominciamo tutto da che? Tutto Aspetta... Non ti muovere! No, no, no... Facci lì Signor Commissario Desimone, via dalle palle! Sei sempre in mezzo come le palle! Guardi che l'altra volta... Via dalle palle! Poi non ho capito perché Continuo a farvi dei segnali strani Che cosa vuoi dirmi? Dimmi! Silenzio! In the arms of the angel Eh? Via dalle palle! Le riconosci queste? Sono le gemelle! Le tue amanti! Le mie amanti? Oh! Mi fa un po' impressione! Levate meno di sotto! Si fa impressione ci fa! No! No! Qui era pilato la banca nazionale dei luceri! Hai ammazzato quattro luceri! Eh? Eh? Qui era pilato Vienna! Qui era pilato frecchia! Qui era pilato le palle! 8 morte e 15 ferite! E questa! L'avete rubato là! Madonna! Benedetta! Senta! Si! Senta! Com'è buono lei! Eh? Si,